Bella, bella gara, tempo a retto per lo meno per quanto mi riguarda, sono partito presto e quindi insomma bella giornata, bella compagnia, poi il bollino è sempre un bel campo perché ovviamente ora che ha un po' fiovuto quindi tiene bene e penso sia andato tutto bene, sono soddisfatto E' bellissima, prime nove buche bene, questa pioggia non ci voleva purtroppo Ma pensi che possa ricominciare? Sì, tra dieci minuti si riparte Si, si riparte tra dieci minuti, devo andare ad allenarmi e a riscaldarmi Beh questa giornata è un vero peccato per uno sponsor così importante che io conosco, la fortuna di conoscere da tempo Che dire, peccato, Lugolino poteva essere il meglio di sé, lo sponsor era l'ottimo in questa cornice e mi dispiace molto, sarà per un altro anno? Speriamo Era molto bella, peccato che il tempo non sia stato clemente, non abbia voluto bene allo sponsor che è stato un sponsor eccezionale, una gara veramente ben organizzata con un sacco di sorprese, bella accoglienza all'arrivo e tutto Purtroppo Giove Plugio non fa parte dell'organizzazione Un po' troppo bagnata per i miei gusti Avete interrotto a metà il percorso? Alla 9 ma era già una piscina dalla 7 E il tuo puntese personale? Pensi di aver fatto 15 punti Stanford ma ho preso il driving contest Complimenti? Almeno quello, magra consolazione Allora, gara molto bella, peccato aver fatto solo 9 buche in questo tempo speriamo di ripeterlo all'anno prossimo vi facciamo tanti complimenti per l'organizzazione perché l'allestimento era molto divertente la Jaguar era bellissima, Beato Villavis la vince per il weekend e tutto è andato molto molto bene nell'organizzativo male nel tempo Il vostro punteggio? Un'altra domanda? Provere, però poteva andare anche peggio Siamo stati molto bene, grazie